Con un ordine del giorno al bilancio di previsione, il consigliere regionale del Partito Democratico, Jonathan Montanariello, lancia un appello alla Giunta del Veneto per intervenire sui temi dell'età minima per gli assistenti bagnanti. Il decreto approvato lo scorso maggio, che innalza a 18 anni il requisito minimo per svolgere questa mansione, rischia infatti di causare una gravissima carenza di personale già a partire dalla prossima stagione balneare. Montanariello chiede alla Giunta di sollecitare il governo per ripristinare l'età minima a 16 anni o, in alternativa, di prevedere una deroga per i minorenni che abbiano compiuto almeno 16 anni e che siano già in possesso dell'abilitazione o abbiano svolto questa mansione in precedenza. Il limite imposto dal decreto, spiega Montanariello, potrebbe mettere in crisi l'intero comparto turistico, con stabilimenti balneari impossibilitati ad aprire regolarmente e conseguenti perdite economiche per la regione derivanti dai tributi versati dagli operatori balneari. Oltre a ciò, si rischia di ostacolare l'ingresso nel mercato del lavoro per i giovani interessati a intraprendere questa professione fondamentale per la sicurezza delle spiagge. Secondo il consigliere del Partito Democratico, l'innalzamento dell'età a 18 anni non tiene conto delle esigenze specifiche del settore e delle difficoltà nel reperire personale, soprattutto in località turistiche dove il lavoro estivo rappresenta spesso la prima occasione di impiego per i ragazzi. Montanariello conclude evidenziando l'importanza di un intervento rapido. Tornare a 16 anni per l'età minima è un passo necessario per garantire la continuità del servizio e il corretto funzionamento degli stabilimenti balneari, pilastro della nostra economia regionale. Alla pizzeria Scottadeo scopri il gusto delle feste, panettoni artigianali farciti e ricoperti al gustoso cioccolato, alla goduriosa Nutella, al delizioso pistacchio, delizia pura, tutta da condividere. Passa a trovarci o prenota anche al 327 332 4259. Ti aspettiamo alla pizzeria Scottadeo a Borgo San Giovanni.